Un delizioso sorbetto di limoncello con un tocco di freschezza e dolcezza. Perfetto per l'estate. Limoni, acqua, zucchero, limoncello. Mescolare acqua e zucchero fino a dissoluzione. Aggiungere il succo di limone e limoncello. Raffreddare in frigorifero per 2 ore. Aggiungere alla macchina per il gelato e congelare. Mescolare acqua e zucchero fino a dissoluzione. Aggiungere il succo di limone e limoncello. Raffreddare in frigorifero per 2 ore. Aggiungere alla macchina per il gelato e congelare. Mescolare acqua e zucchero fino a dissoluzione. Aggiungere il succo di limone e limoncello. Raffreddare in frigorifero per 2 ore. Aggiungere alla macchina per il gelato e congelare. Mescolare acqua e zucchero fino a dissoluzione. Aggiungere il succo di limone e limoncello. Raffreddare in frigorifero per 2 ore. Aggiungere alla macchina per il gelato e congelare. Mescolare acqua e zucchero fino a dissoluzione. Aggiungere il succo di limone e il limoncello Raffreddare il frigorifero per 2 ore Aggiungere alla macchina per il gelato e congelare